al via la terza edizione del Festival nelle Terre di Siena, un cartellone unico di eventi coordinato dalla provincia per riunire e valorizzare tutti gli appuntamenti artistici e culturali in programma sul territorio da giugno a ottobre. Decine di spettacoli tra grande musica, teatro, danza, drammaturgia popolare, letteratura, cinema e arte, frutto di esperienze consolidate, collaborazioni internazionali, memoria collettiva e nuove intuizioni, che insieme restituiscono un pezzo dell'identità di una terra che respira e produce cultura. Un cartellone unico di eventi che parla di un grandissimo livello culturale, di una grande distribuzione territoriale attraverso la quale appunto si esaltano l'identità, la bellezza dei luoghi, la cultura stessa, un modo appunto per creare un legame fortissimo tra quella che è la cultura e quindi appunto la possibile fruizione da parte di tutti e lo straordinario territorio che è in grado di ospitarla. Si comincia a giugno con la letteratura, l'arte delle ombre e la grande lirica, per chiudere a settembre con i prodigi musicali rock e le arti performative. Al centro due mesi fittissimi di appuntamenti per scoprire un territorio unico al mondo attraverso le sue mille espressioni artistiche e culturali. Le piazze più belle e i luoghi più suggestivi delle città e dei borghi saranno le location di un'estate da vivere ogni sera, dal Chianti alla Miata, dalla Val di Mersia alle Crete, passando per la Val d'Elsa, la città di Siena, la Val di Chiana e la splendida Val d'Orcia. Il nostro scopo è stato quello di costituire una cabina di regia, perché ci siamo resi conto che c'erano tanti eventi importanti ma un po', come dire, spezzettati. Ecco, e quindi abbiamo rimesso insieme, abbiamo cercato di costruire un calendario. Sono 28 gli appuntamenti in programma, con tre rassegne dedicate al teatro popolare, il Bruscello di Castelnuovo Berardenga e Montepulciano e il Teatro Povero di Monticchiello. E 25 festival, tra cui spiccano eventi di grande tradizione, come l'Estate Musicale Chigiana, giunta all'81esima edizione, il 37esimo Cantiere Internazionale d'Arte di Montepulciano, il Festival della Val d'Orcia, il Sal Galgano Opera Festival o il Serteano Jazz and Blues. E nuovi appuntamenti come il Festival Misticanza di San Casciano Bagni, il Live Rock Festival di Acquaviva di Montepulciano e la prima Marching Band lungo la Via Francigena con giovani musicisti da tutto il mondo che percorreranno a piedi il tratto senese dell'antica via.